Salve, serve aiuto? Magari sì, perché è disco boom questo. Sì, sì, disco boom, manca la B, disco boom perché la B è in riparazione, però è disco boom. Sì, prima che cerchi, in effetti mi servirebbe il suo aiuto perché sto cercando, me l'ha consigliato un mio amico questo negozio perché mi ha detto che voi siete esperti anche di dischi del passato. Soprattutto, sì, musica vintage, musica del passato, certo. Perché sto cercando per un regalo, una canzone degli anni 60, ce l'avete? Vabbè, così è un po' vago, insomma, ne abbiamo tante, ma è un pochino di più, sì. E dunque? C'è il nome del gruppo, se lo ricorda? No. Aia, aia, no. Gruppo, cantante, niente. No, penso sia un gruppo perché ci sono i cori. Ah, ho capito. E non so che... Il titolo della canzone? No. Aia. E... È una canzone degli anni 60? Sì. Ritmata... Eh, ma non so come... Ah, l'hanno usata per una pubblicità. Che pubblicità? Eh, non lo so. Eh, beh, certo, così è un po' difficile, non... Hanno fatto una cover, tipo negli anni 80, 90... Eh, ma a chi l'ha fatta la cover? Non vuol dire che glielo chieda, certo, no. Non so proprio come aiutarla, mi dispiace, ma... Ah, quando è stato? Quest'estate? Eh. Forse a settembre. Sono entrato in un locale, c'era un gruppo che la stava suonando. Che locale era? Vabbè. Senta. Senta, il motivo? Eh? Se lo ricorda il motivo? Ma così, perché mi volevo farlo come regalo. No, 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 no. Non il motivo per cui lei cerca la canzone, dico... Il motivo, c'è l'aria, la metodia, insomma... Sì, sì, ma che può servire, eh? Eh, beh, sì, sì, un pochino sì. Ah, sì, dunque fa... Eh... And the southern girl with the way they talk, they knock me out where I'm down there. The Midwest farmers, though, they really make you feel awry. And the northern girl with the way they kiss, they keep the boy and friends warm at night. I wish they all could be California girls. They all could be California, I wish they all could be California girls. The West Coast has the sunshine and the girl all gets so tense. I dig a French bikini on a wire island or buy a poultry in the sand. I've been all around this big great world and I've seen all kinds of girls. Yeah, but I won't bet to get back in the States, but to the cutest girl in the world. I wish they all could be California girl. They all could be California. I wish they all could be California girls. I wish they all could be California girl. They all could be California. I wish they all could be California girls. They all could be California. I wish they all could be California. No, non ce l'ho. Grazie comunque salve. Grazie.